si parlava di denaro, parlava di colore, questo c'è Renegade questo, però insomma ci si evolve e quindi prodotto italico che ci siamo comprati? Tristrato, Stelvio, Stelvio è optato per un colore sobrio, rosso, rosso tristrato, se mi posso permettere, perché sto tristrato io ho un ricordo su un'altra ma quanto sono solo fatto pagare? Due sacchi e mezzo, quindi il rosso tristrato dello Stelvio possa dover aggire, perché pure un mio amico che mi prestò il suo GTO prodotto italico 599, una gran macchina, fa questo rosso fuoco tristrato bellissimo, lui l'ha comprata usata però l'ha trovato e mi ricordo quando andammo a Empoli dal concessionario gli fecero andare sulla fattura di questo rosso fuoco tristrato, rosso per rosso, Italia per Italia, gruppo per gruppo, quant'è pagato? Due cinque, basta aggiungere, se passi su un Italico, uno zero, venticinque mila, hai scelto che sto male, te fai lo Stelvio, gran macchina, 280 kg, uno tristrato, come si può fare? Se te fai il GTO, te lo fai normale, ma si stacchi e ti ristratto dallo Stelvio, non viene bene, tu devi fare di questo, saliamo qua sopra, e andiamo a mangiare da un mio cliente, perché teniamo la tradizione circolante, lui è un mio amico, è uno di noi, è un mio cliente e io sono il suo cliente, oggi mi sono messo l'abbiotalare per battezzarlo e lui mi battezza la settimana forse e mi viene, si si fai di questo, come dicono degli watt, di questo, tutto, perché su Marcia Vede il 4x4 aiuta, e lo mettiamo qua di traverso, all'ombra, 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 ma vi vada di ombra, più davanti all'azienda, così lo vediamo bene, esattamente, parcheggiato, tristrato, se sei maculato, questo è un maculato, è un camuflato, e quindi ho battezzato, lui mi sanifica l'azienda, perché sanifica i condizionatori, quindi se hai bisogno, condizionatore ambiente dal botti, salificato, non è reato, via camouflage, è tristrato a un decimo del tristrato GTO, e riva la vita, io ti auguro anche di farti il tristrato GTO, perché no? Staus, tristrato decubblicato, non è reato, ma un po' ci hai giobbato, Staus, n'alive!